Buongiorno da Koh Samui. Oggi in questo video vi diremo se vale la pena visitare Koh Samui nel 2024. Precisazione: tutti i giudizi e le opinioni sono assolutamente personali, cioè non è oggettivo neanche il VAR, figuriamoci se sono oggettivi alle sere, Buongiorno, mentre fuori sta albeggiando, noi siamo già qua in aeroporto a Chiang Rai, pronti per prendere il nostro aereo in direzione Bangkok. All'aeroporto di Bangkok dovremo aspettare qualche oretta prima di imbarcarci su un altro volo che ci porterà alla nostra destinazione finale per la giornata di oggi. Accompagnateci in questo episodio e scoprirete dove stiamo andando. E via, operativissimi! Questa Vietjet dove l'abbiamo trovata? Nella busta delle patatine pie. Non l'avevo mai sentita come... Ah, ma è famosissima! Ma hai prenotato un business? Siamo nei posti 12 e 12F. 1 ora e 10 verso Bangkok. Finalmente si può dire buongiorno. Diciamolo buongiorno. Diciamolo, siamo nel lusso sfrenato, gentilmente offerto dalla Bangkok Airways. Affollata, ma come direbbe la serie, meglio che niente. Meglio che niente. Inaspettatamente, quando siamo andati a fare il check-in per il prossimo volo, usando la compagnia aerea della Bangkok Airways, la hostess che ci ha fatto il check-in ci ha prontamente detto: se volete abbiamo la lounge a disposizione anche per voi comuni mortali, quindi non solo per i ricchi ma anche per i poveri in canna come noi. È una lounge da poveri, non Vabbè. è una lounge da ricchi. Comunque, Una loungina, esatto. loungina che però ci ha gentilmente offerto, diciamo che ci siamo gentilmente offerti per iniziare 3 mezzini prosciutto e formaggio, empanaditas di pollo e chicken. Ok, di pollo e chicken. Ok. Empanaditas di pollo e patate, credo. Bene. E tè freddo. Questo per iniziare. Poi c'è un sacco di altra scelta, ci sono i muffin al limone, c'è lo sticky rice. Ale intanto butta un occhio di lì perché sapete cosa vuol fare? Vuol caricare un video approfittando anche del wifi gratuito con una buona velocità. Vediamo se ci riusciamo qua a scroccare anche il wifi qui. Quando entri con la carta d'imbarco ti danno un codice d'accesso, quindi una password. Vediamo se funge. Vabbè, io nel frattempo assaggio un tramezzino. Hai capito la serie nella Bangkok Airways Lounge come ne approveccia, come direbbe lei? Ho fatto un'aggiuntina, ho preso ancora 2 empanaditas e lo sticky rice avvolto nella foglia di banana. Bellissima la cosa del check-in direttamente al bar, tanta roba. Proviamo la nuova esperienza, il check-in. In the morning, Yes. start at o'clock, 10 o'clock from here. Okay. You have to try American breakfast or Thai breakfast, it's up to you. Ok.
nuovo giorno, nuova location. Buongiorno Cicci, vamos, nuova location, Cosa Mui, siamo operativi, anche se siamo venuti un po' fuori, diciamo, dal marasma, più marasma di Cosa Mui, ci siamo scelti una location qui vicino alla spiaggia di Lamai. Mamma mia, ma guarda che vegetazione, che spettacolo, proprio qui fuori dalla stanza. Cielo bello nuvolo, ma qui funziona così sulle isole, è molto perturbato. Prima uscita in assoluto, a parte quella di ieri sera appena arrivati, andiamo un attimino a fare un sopralluogo a vedere come funziona qui la zona di Lamai. Siamo venuti in questo alberghetto con poche stanze, però molto molto curato, con questo bellissimo giardino e piscinetta inclusa. E la nostra stanza è esattamente quella lì sopra. Operativissimi, entrambe con cappellino e streno. Cioè, per dirlo la serie, operativissimi, cioè spettacolo ragazzi. Ma perché finalmente siamo al mare, qui è ovvio che sono operativa, non sono mica da città io. Questo è il tuo habitat, Questo dillo. è il mio habitat. Spiagge, mare, palme, compagnia bella. Appena uscite alle nostre spalle il portoncino dell'hotel, che è abbastanza dileguato dal caos. Consideriamo che è altissima stagione, cioè, Altissimissima. questi sono i 2 mesi normalmente dove veramente questa zona del sud-est asiatico è presa più di mira, perché teoricamente sono i mesi più asciutti, dove non piove, dove la stagione, il clima è più bello del resto dell'anno. Le ultime parole famose eri sul balconcino della stanza, una ramata d'acqua pazzesca. Sì, vabbè, ma come hai detto te, sulle isole il clima è sempre bello perturbato. Da che mondo è mondo sulle isole i climi sono perturbati. Gina, preparati, andiamo a scoprire la spiaggia di Lamai. In 10 minuti di cammino siamo arrivati quasi in spiaggia, e stiamo vedendo già da lontano, c'è un po' di vento ma non pensavamo così, che ci sono dei cavalloni pazzeschi, quindi mare bello mosso, perlomeno su questo versante dell'isola. Mi devo tenere il cappello perché si prende il volo. E da vecchio lupo di mare quale sono? Ma se siamo su un'isola e su questo versante c'è un vento che porta via stile Bora di Trieste, che viene dritto da questa direzione, ma noi se affittiamo un motorino e andiamo dall'altra parte dell'isola siamo a ridosso. Non è che sarei l'unico ad avere questa ideona originale, che pensi? Ma io vedo tanti farang, lo sai che in thailandese turista si dice farang, sono piantati qui sui lettini anche con questa Bora. Noi adesso invece ce ne andiamo a cercare un motorino e andiamo a cominciare l'esplorazione dell'isola a bombazza. Di nuovo in sella, Operativi più che mai, Cicci. abbiamo cambiato lato dell'isola per vedere se c'è meno vento. Più che altro magari lo stesso vento c'è, se però è più a ridosso e magari il mare è meno mosso. Mi fa anche rima, a ridosso e meno mosso.
Abbiamo noleggiato anche oggi il famosissimo Honda Click 750. Ma non è vero, 750, che poi la gente va a vedere il modello e ti dice che conti delle balle. 1200, che sembra che abbiano il prezzo politico in tutta la Thailandia, perché è 250 baht al giorno. Poi siccome noi l'abbiamo affittato per 3 giorni, siamo riusciti a strappare un ulteriore 50 baht di sconto, quindi un totale di 700 baht anziché 750. Quelli onesti. Tolta la bandana da sotto casco, ho rimesso il mio cappellino super tarocco, se non si fosse capito. Qua calmissimo, però senza spiaggia. Ah, ecco dove era l'inghippo. Fatto spesa. Wave, big wave. Ah, Kopunka. Oh, qua in Thailandia sempre le donne fanno le cassiere. All'uomo gli tocca una lira, un baht che sia un baht non glielo fanno toccare. Perché quando abbiamo fatto i bagagli in Italia e io avevo messo anche i parei e le camicie, vestiti da spiaggia, Ale mi ha detto: ma cosa ti stai a portare tutto sto peso, come se i parei pesassero, che intanto andiamo prima in tutta la parte centro-nord, diciamo sulla terraferma, poi prima che arriviamo al mare, e dice poi te le compri quando arriviamo al mare le cose. Ti rifai il guardaroba nuovo. Sì. Fatto sta che siamo arrivati in spiaggia oggi primo giorno, ci vuol tutto che avevo un costume rancido che avevo a casa. Rancido. La serie la manda a giro con costumi rancidi, io, capito? Un costume vecchio ancora del Messico perché era l'ultimo costume rimasto, e già che c'ero ho comprato anche una camiciola. Siamo spostati di spiaggia dopo aver fatto un piccolo assaggio di quella precedente, anche perché poi minacciava pioggia, anzi è iniziato un po' a piovere. Da 300 metri a sinistra e siamo arrivati. Anche per arrivare a questa spiaggia si passa tutto in mezzo ai palmeti. Posticino non male questo dove siamo capitati, una baietta sperduta tornando diciamo verso il sud dell'isola, sud-ovest. È un punto bello al riparo, infatti ci sono ormeggiate tutte le barchette dei pescatori molto caratteristiche, un paio di barrettini pressoché quasi deserti o con pochi local. Tra l'altro tutta l'isola è famosissima per le sue piantagioni di cocco, quindi tutte le palme che si vedono sono piante di cocco, perché l'isola è la numero 1 in assoluto per la produzione e l'esportazione di cocco. Pure l'esportazione. No, bella, bellissima vegetazione, stupenda. Perché ci sono queste montagne tutte intorno che hanno la vegetazione che arriva proprio fino al cucuzzolo, ovviamente non è che sono montagne altissime. L'isola misura 21 km per 25 con una superficie di 250 km quadrati, quindi ovviamente girare il motorino è una passeggiata. Che preparazione, donna. Che uomo, due formazioni proprio basiche. Spettacolo. E già che ci sei, sai anche dove si mangia la migliore pizza italiana a Koh Samui? Ci abbiamo una voglia, magari mi nasce con la voglia. Magari a sera nasce la voglia di pizza. Di pizza, dopo 2 settimane di pad thai, di tom yum, ricette Fried locali, rice, che per carità buonissime. Spettacolo. Però volevamo fare una pausa dalla cucina locale e riprenderla poi domani. Quindi vediamo se stasera riusciamo a trovare un pizzoccio. Adesso che abbiamo affittato il motorino possiamo andare in giro autonomamente, così a lume di naso, dove andiamo. E anche a lume di naso siamo arrivati in questa zona che ce ne fossero. Spettacolissimo.
Abbiamo le prove qui che siamo venuti da Rino Pizza si chiama. Esatto, il pad thai ottimo, eccezionale, però magari se si trova una pizzetta valida una volta ogni tanto, Io ho preso una mediterranea, qui c'è patè di olive, carciofini, capperi, tonno, mozzarella, wow! Stasera si fa festa. Buongiorno amici, usciti dalla stanza del nostro alberghetto carinissimo, che adesso vi faccio vedere, che ha una bellissima piscinetta che ancora non abbiamo provato, un bellissimo giardino tropicale. Adesso Ale è andato a lasciare la chiave, perché è obbligatorio lasciare la chiave quando si esce perché hanno paura che ce la perdiamo, e prendiamo il nostro motorino e andiamo a farci una bella giratina anche oggi. Siamo pronti con il nostro bolide di ultimissima generazione, perché è addirittura con quelli con la Smart Key, come vi ho fatto vedere prima. Peccato che il tempo non sembra essere tanto dalla nostra parte qua sull'isola, però vabbè, andremo in giro lo stesso. Magari invece che andare in spiaggia si gira semplicemente per vedere bellissimi panorami. Siamo? Stessa operativa? Andiamo? Prima tappa? Crystal Bay. Va. A soli 5 minuti di scooter dal nostro alloggio. Prima tappa nella quale stiamo dirigendo è la famosissima Crystal Beach o Silver Beach, che dir si voglia. Sappiamo che oggi sarà difficile trovare qualche punto dove fermarsi tranquillamente in spiaggia perché c'è un vento pazzesco ovunque. Per andare in questa spiaggia si passa attraverso un beach club, non c'è libero accesso, diciamo, da una spiaggia pubblica, però una volta arrivati qui è veramente stupenda. La spiaggia è bellissima, peccato appunto per le condizioni del vento e del mare, che in questi giorni appunto il vento è da sud-est, chiaramente è tutta presa e ci sono onde su questo versante, però la spiaggia e la baia si vede stupenda. Quello che siamo venuti a vedere oggi qui a Koh Samui non è il classico tempio come tutti quelli che abbiamo visto sulla terraferma, ma è, diciamo, un richiamo turistico un po' diverso. C'è questa grandissima statua del Buddha alla fine di questa scalinata di 72 gradini, una statua che si può vedere anche arrivando in aereo perché rimane proprio a 2 passi dall'aeroporto di Koh Samui. E una volta arrivate in cima sotto la base della statua, la statua è alta ben 12 metri, interamente pitturata d'oro. Posizionata qui in cima a una collina di una piccola isoletta che si chiama Koh Phan, scritta Koh Phan, mentre invece il tempio del Buddha si chiama Wat Phra Dhyai, meglio conosciuta come The Golden Buddha, il Buddha d'oro. L'isoletta di Koh Phan, quindi dove è situato il Buddha qui in cima, dista, diciamo, dalla terraferma soltanto 400 metri, un'isoletta a parte a Koh Samui, ma dove c'è una stradina che la collega di soli 400 metri. Tutto intorno una vista pazzesca, tra l'altro anche la vista sull'isola di Koh Phangan, che è poi la prossima isola che raggiungeremo nei prossimi giorni. E qualcuno di voi si sarà chiesto dove ho lasciato il DG, che non si vede per niente nelle ultime riprese. L'ho lasciato qui in fondo alla scalinata del tempio perché ha trovato una presa di corrente per attaccare il suo iPhone, che è sempre scarichissimo dovuto all'uso sfrenato di Google Maps per arrivare nei vari posti. Shiny lights and purple sky, everything's so bright.
asa 지금이야. Turn off your phone and off your mind. Look at you. È giunto il momento dello smoothie quotidiano? Per Una l'occasione, rapina. per l'occasione, tipo quasi il doppio di quelli che abbiamo pagato Sì, sulla li abbiamo costa. pagati al massimo 40-50, sì, il prezzo. Siamo sull'isola, Esatto. a 400 metri dalla strada. Esatto, quindi va bene, via. Allora siccome avevo preparato massimo 60 baht, Prendi gli pensavo, spicciolini, vai. prendo gli spicciolini così arriviamo ai 70. Deve essere buono però, per 70, Sì, ve lo dico, sì. Perlomeno è buono. 2 eurini, però perlomeno è È buono. buono e tanto anche, un po' meno di 2 euro. È più cremoso delle altre volte. Le altre volte sono più un tipo grattachecca, più un ghiaccio frullato. Hanno messo più frutta e meno ghiaccio. Bravi, perlomeno. Ce lo beviamo qui all'ombra di un altro Shrek sotto l'albero perché si muore di caldo. Beh, 30 gradi con 90% di umidità, però siamo all'ombra di Shrek. Fa la guardia al Big Buddha. Left and right, you know you feel so right. 다른 시선 따윈 don't care. A meno di 5 minuti di scooter dal precedente ci siamo spostati al tempio successivo, Wat Plai Lam, dove c'è un'altra statua gigante, però mi sembra una dea questa, non mi sì, sembra non è il Buddha, Buddha. no. Rimane posizionata su una specie di laghetto, quindi non siamo più sul mare come quella anteriore, ma siamo su un laghetto artificiale. Oh baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I wanna what can't stop. Wat Plai Lam è un complesso di edifici dove sono presenti diverse divinità. Infatti siamo appena passati dalla famosa Guan Yin, quindi Dea della ancora Misericordia. Dea della Misericordia, e proseguiamo e andiamo a vedere il classico Buddha. Fra le altre cose questo qua è un Buddha sorridente, un Buddha felice con il suo bel panciotto. Orfine, uno felice, tutti seri. Poi anche altri Belle, edifici queste proprio pagode. belle. E anche questo completamente gratuito, l'entrata, non c'è da pagare nessun tipo di entrata. Oh baby, it's right now. You don't wanna waste this time. 어디든지 가줄게. Yeah, I wanna what can't stop. 이루어질 거야. Take you to the moon. Super inchiodata perché siamo davanti a una discarica di gusci di cocco. Sapete che quest'isola è la prima in assoluto per la produzione e l'esportazione di cocco, e qui ne vediamo ovviamente le tracce. Ora ve le faccio vedere meglio. Anzi, adesso scendo proprio per farle vedere meglio. Si sente un odore proprio qua di cocchi. Non avete idea l'odore che si sente qua, misto tra profumo e di olio di cocco e odore un po' di putrefazione. È proprio un'impresa che fa la processazione dell'olio di cocco, Olio di cocco, esatto. extravergine, Pressato a coconut oil. freddo al 100%. Siamo proprio dal produttore. Bello, interessante. Il tricolore sventola sempre e ovunque, anche a Koh Samui. Ma tra l'altro noi questo giro ce la siamo dimenticata di portarcela la nostra bandiera italiana per piantarla, soprattutto per sventolarla là dove siamo andati al triangolo d'oro, sarebbe stata toppissima. Veramente, insieme alle bandiere di Laos, Myanmar e Thailandia, la bandiera italiana ci sarebbe stata troppo Grave bene. dimenticanza. Non succederà mai più, ve lo Mai promettiamo. più, anche perché è sul Cingon. Cause you know the world is beautiful, so beautiful. Cause you know the world is beautiful. Siamo nuovamente nello stracaos semicittadino perché stiamo attraversando Nathon Town, che poi è la capitale dell'isola, nonché la cittadina, quella dove ci sono tutti i servizi principali, banche, ospedali, l'equivalente degli uffici postali,
mentre invece la parte di Cha Wen e di La Maya è la parte ovviamente più turistica, dove ci sono più spiagge e meno servizi. I was restless and stranded on my own. Ragazzi, ma quanti motorini ci sono in Thailandia, quanti scooter sia a noleggio che in vendita. Qui ci si muove solo con gli scooter o dei pick up, dei macchinoni, dei pick up Ford, soprattutto bellissimi. Sono rimasta allibita dalla quantità di pick up che si vedono in questa zona, come in America, come in Messico. The world is beautiful, so beautiful. 'Cause you know the world is beautiful, so beautiful. Destinazione prescelta per la sosta, Banpor Beach. Che mi sembra non gli manchi niente. Non gli manca niente, direi.